Mezzo secolo e non sentirli, ma ascoltarli di successi e di nomi internazionali. È stato presentato in comune il Pescara Jazz Festival, organizzato e promosso dall'ente Manifestazioni Pescarese con la direzione artistica di Angelo Valori dal 15 giugno al 26 luglio prossimi. I concerti si terranno al Teatro d'Annunzio e al Porto Turistico, apre il Blues di Alex Britti, poi Simple Minds, cognito Fiorella Mannoia, intrafreso solo per citare alcuni nomi, il festival con 11 appuntamenti in programma e un omaggio al rapporto tra il jazz e le altre musiche, le canzoni con un cartellone che guarda soprattutto al jazz come incontro con gli altri generi musicali in un'ottica di continuità, il direttore artistico Angelo Valori. La cinquantesima edizione è un'edizione molto particolare innanzitutto per il sottotitolo che abbiamo voluto dare che è dedicato alla canzone, quindi si chiama Era Pescara Jazz e Songs, al mondo della canzone. Quindi è un'edizione che continua da una parte la grande tradizione di presentare al pubblico degli affezionati con molti nomi internazionali, in particolare sottolineo la presenza di alcuni tra i migliori cinquantenni del mondo, diciamo come VJ Ayer Trio, Tigran Amassian, quindi nomi che continuano quella presente internazionale che ha sempre caratterizzato Pescara Jazz. All'altro abbiamo moltissimi italiani, quindi è un'edizione che testimonia il raggiunto grado di maturità artistica dei musicisti italiani. Walter Meale, presidente dell'ente Manifestazioni Pescaresi, parla dell'edizione dei record. Per me è un orgoglio personale e voglio dire che quest'anno poi ancora di più perché finalmente possiamo aprire completamente le porte del teatro a tutta la capienza massima che possiamo ospitare. E quindi abbiamo grandi nomi quest'anno importanti, sia internazionali che nazionali, e uno tra tutti ovviamente i Simple Minds. Il festival è stato presentato in comuni a Pescara, soddisfatto il sindaco Carlo Masci. Il più antico festival d'Italia, siamo arrivati alla cinquantesima edizione, le nozze d'oro tra Pescara e il festival jazz, da quando Ella Fitzgerald disse che suonando a Pescara aveva suonato in uno dei posti più belli del mondo.